io ho paura di prendere dentro le rocce perché devi fare veloce se prendi dentro la roccia ti capotti giù alta avevo paura delle rocce se prendi dentro ti butta la non ti fermare no no io vengo dietro a te non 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 e tente preso dentro questo no prende la forcella non lì in alto meglio fermo lì no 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 no